Fuocerello, non deve mai mancare Un bene primario Bellissima giornata qui a Punta Chiappa Non c'è neanche una scia di condensa degli aeroplani oggi Con un po' di vento si secca, poi è già secca e se invece si poggia a terra si prende umidità Se infiliamo i bastoncini sotto per tenere acceso il fuoco e dovrebbe essere pronto in 20 minuti, mezz'oretta Eh, mezz'oretta tutta Mi viene conto che scalda la pietra Mezz'oretta tutta il furnello Abbiamo lasciato a casa le forchette Vieni, vieni E le prepariamo Ah no, tu non vuoi stare qua che ti affumi, ti dobbiamo stare di là No, no, no Vabbè, star proprio sul fumo No, ancora non è pronto Sì, tira via un pezzettino, tira via Le nostre coscette Un po' di pollo Vediamo se ce la facciamo L'attrezzo per girarle In questo puntiruolo Pizze d'uovo Vediamo se la lavorazione è perfetta Riusciamo a girare il pollo Siamo a cavallo Poi quando torniamo indietro li vedrai impronti gli animali che ci sono sulla salda Sembra pronto Prendi un pezzo Prendi un pezzo Il mio abune Il nostro pollo cacciato a sassate E abbiamo preso, abbiamo visto un pollo Il grande Fernando gli ha corso dietro Però la testa non si è trovata No, io mangio con le mani Salute ragazzi Salute Ticino World Diggers Il nostro pranzo è pronto E adesso ci dedichiamo alla pancia Un appetito Un appetito Voi, voi perché non sapete queste cose Non uno come me Siamo qui a meno 12 Per fortuna è appena uscito il sole Ero il maniche corso Eh, si aspetta il fuoco Sono le 6 del mattino Si aspetta il fuoco Adesso lo riaccendiamo Un po' di chirozzo di vino Tanto lì c'è l'oro Può aspettare Domani l'ora qui Per oggi va così Vino, pollo e fuoco E amicizie Esatto Oggi record Siamo riusciti a fare solo 3 secchi Dopo di un Cadiz Bardolino Niente, 3 secchi sono sufficienti Per la giornata di noi 3mg, dai Ma bene Un po' di i Noi Per la giornata di Londra Questo ve lo La giornata. Sì Non Un pet Mos televente o Chissà se si attraversa di là abbiamo il sentiero per arrivare fino alla macchina, senza dover guadare. Ah, non sapevo che tagliavamo di là. Cunghia! Coschile grosso! Fresca fresca ragazzi! Chi è che lo riconosce sta merda? Dici che sarà il sentiero dei cinghiali? Non penso. Troppo grande. Cinghiali ce n'è sicuramente. Facciamo noi anche. Facciamo noi anche. E allora? E allora? E allora a presto du no? Grazie a tutti.